Per via Opa, sono arrivato un pelo tardi Madonna, non riesco a fermarla Cazzo, fa un occhio trauma Eh, vedo Porca Diciamo che a volte faccio un po' un compromesso fra dove vorrei andare io e dove mi porta lei Non sono riuscita a fermarmi Cazzo Eh, bella tosta là Un paio di passaggi proprio tosti Sì, sì Ho frenato, ho visto che non si fermava Ah, non la fermino lì Aspetta un po' di margine qua Porcaccia Perché fai queste cose qua che poi io mi prendo paura Se tu fai queste cose qua poi mi cago sotto Eh, vabbè Ah, ho messo il piede a terra Ah, porca miseria Un po' di, si potrà fare a meno Oh, l'ho allargata un po' perché Se no non ce l'aveva rifatta Le mani finite Per via Mi piace fare curva Gavasso Ah, che toboga Che calatapi Adesso qua bisogna fare attenzione a non finirne il canale Scusa ma quando diceva che il primo pezzo era tosto Questo qua è il primo e il secondo Io ho trovato a tosto tutto Ah, che bello, su di là Eh, qua non posso sapere No, vai, vai, vai Eh, guarda che ce la fai, eh Ce la fai Eh, non me la sono sentita Mi son fermato Wow, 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 non mi ha accorto Questa scostra dei sassi Vai, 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 vai Scusami, pensavo di essere più avanti Devo filmare Oh, che figo Fantastico Bello Fantastica proprio Abbiamo detto quando viene quello facile Meno male che avevo le pastiglie nuove davanti Finito le mani Siamo i primi in assoluto Qua vicino ai passati Distanziamento sociale D'accordo No, non ci vedo niente Oh, ma smincido Ah, bisogna imparare a farla correre un po' di più Mi ha dato malissimo Dimmi dove devo andare Un pochino a quale se non capisco più Ok Di fermi sempre così? No, sì Oh, è un po' gagliardo Distanziamento sociale Distanziamento sociale Oh, è un po' di più Oh, è un po' di più non era il posto giusto per fermarmi ok va bene ok ho fatto la direttissima bellissima a quest'altro lato cazzo si si è capottato si è sulla penultima curva secca ho tentato di tutto ma ho piantata sono andato fuori davanti cazzo non sei andato giù però sei restato su sono andato via dalla vici sono andato un po' giù ma no pensa quanto andiamo piano era qua che ci aspettava ma ha fatto hai visto la direttissima di là quella che è così Claudio così ma sai che il pezzo più facile è quello così quello è più facile ma lì sono partito anche perché sono caduto proprio la curva prima poi quello lì è una cagata cazzo prima si impara a fare le curve secondo non si scava giù no vai wow ah qui mi spottate l'acqua ah qui dove mi sono appoggiato sul fianco l'altro giorno che cazzo che cazzo è andato largo sei andato largo sei andato largo troppo col davanti poi non riesci più a portarla dentro bellissimo bellissimo cazzo Mauro è spettacolare spettacolare lo cazzo ma sempre coltura in volo quasi quasi vado a lavarla anche ogni volta la lavo e ogni volta è peggio pomerigione pomerigione fantastico due ore vuol dire abbiamo fatto due ore sempre a manetta ah meno male perché io ce l'avevo a 2000 dice che cazzo come va ciao a tutti ciao Claudio ciao Mauro grazie ciao